ritrovato il gatto e toal vieni a fare queste scene patetiche qua viene qua vieni cosa stai facendo toal? che cosa stai facendo toal scusa? ci spieghi cosa stai facendo? piacere notare è da ieri sera che non si sbucava fuori sembra un enorme topo e toal vieni amore ecco sera inguattata